Ciao a tutti ragazzi e benvenuti su questo video, sono Atomserdy e oggi siamo su un nuovo video. Questo video in pratica vi parlerà come installare, cioè come superare la licenza in Minecraft. Molti l'hanno già scoperto, ma per quelli che non hanno ancora qualche video ma conoscono il mio nome... Un attimo ragazzi... Ora ragazzi installiamo Lucky Parker e a me è tipo funzionerò se non c'è a voi. Comunque installiamo Lucky Parker, ti dice che è un virus ma non è vero. E ci sarà questo appunto caricamento. Dovete aspettare un pochino. Ecco appunto ragazzi, dobbiamo avere quindi Lucky Parker e Minecraft. Dopo averli installati appunto Lucky Parker e Minecraft, dobbiamo... Dobbiamo ecco appunto andare su Lucky Parker e mettere no, vabbè, fa niente. Dice informazioni sull'app un attimo, vabbè, in pratica ragazzi dobbiamo andare sul minuto del patch. Crea questo qua, poi apri senza verificare la licenza e ricostruisci l'app. Ora dobbiamo aspettare un botto, cioè dobbiamo aspettare un botto, devo dire, dobbiamo aspettare... Ecco... Vabbè ragazzi, mi metto pa... Vabbè ragazzi, vi abbiappare l'acqua di questo. Voi dovete sempre aspettare, aspettare, aspettare il caricamento, aspettare il caricamento... Vabbè, fa niente, qua dice memoria quasi piena, ma... Fa niente. E poi di togli le scarpe da divano? Mmm... Scusate ragazzi, la mia madre, che dà fastidio. Allora, eliminiamo... Togli... Aspettiamo... Allora... Dobbiamo aspettare, aspettare, aspettare... Ok... Ora... Ehm... Dobbiamo mettere... Allora ragazzi, una volta che avete finito, andiamo via al file, poi disinstalla e installa, e mettete sì. Ehm... Poi disinstalla... Ehm... Ehm... E ora ve lo disinstallerà e installerà. Noi dobbiamo andare qua... Ok... Io vado qua... Non so voi... E vabbè ragazzi... Ragazzi, ma... Ma io volevo fare... Una cosa... Comunque ragazzi... Fa niente... Puoi fare un video... Ehm... Iscrivetevi al canale... E mettete un like... Mi piace... Ehm... Ehm... E noi ci vediamo con un prossimo video... Ehm... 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 Ehm...